Buone feste a tutti gli amici italiani dalla Gerida Boston Buon Natale e buon anno a tutti da Magniere da Nicola Ciao Ciao a tutti, buon anno, buon Natale e forza Sanremo da Shanghai Tanti auguri di Buon Natale e di Felice Anno Nuovo dal ventimigliese Enrico Muratore a Ginevra Saluti a tutti e felicità, prosperità e pace Grandissimo augurio di Buon Natale, di buone feste e di un fantastico 2017 da Los Angeles Un saluto da Parigi, Cristian Lavernier, a tutta la mia città in previa che è sempre nel mio cuore E che il 2017 possa essere un anno ricco di cultura e di arte perché abbiamo molto bisogno di bellezza Ciao Giulio Cerruti, imperiese, abitando da tre anni e adesso sto rientrando a Imperia per le vacanze Sono a Tulosa come potete vedere Ciao, ciao, buone feste Auguri di Natale e Buon Anno Nuovo anche se da la Cina Un saluto da Matteo, ciao a tutti